novità, non è isolato, è nato a Safi in Marocco e gareggia per i francesi. 595 Boguslav Maminski, una vecchissima conoscenza, 31enne polacco, vincitore della Coppa del Mondo a Roma nell'81 quando venne squalificato Marsh nella volata a 3 tra appunto Maminski, Marsh e Scattezzini. Medaglia d'argento ad Atene, battuto soltanto da Ilk, battuto nuovamente da Ilk ai campionati mondiali 83, quindi nelle due occasioni importanti è stato sempre battuto da questo match winner autentico che è Patrice Ilk. 177 Tommy Ekblom, finlandese, già finalista a Mosca, poi ad Atene, quindi ai campionati mondiali a Helsinki, quindi ancora a Los Angeles, ma il suo miglior risultato in quanto a piazzamento l'ha ottenuto ad Atene con l'8° posto. Quindi abbiamo 19 William Van Dijk, il belga del quale abbiamo detto, 25enne in questa stagione, 8, 11 e 52, ottenuto a Nizza ed è il favorito della corsa, poiché anche a Zurigo per esempio è riuscito a sorprendere i keniani che lì si erano presentati in massa con i loro vari Kariuki e con Courier. Vedete che c'è Panetta addirittura che ha preso decisamente il via per movimentare la gara con un'andatura veloce. Poi c'è 937 Gabor Marco, ungherese, 26enne con 8, 19 52 di personale, 335 Roger Hackney, britannico, quinto ai campionati mondiali, 10° a Los Angeles, 357 Colin Reed, britannico, 26enne, medaglia di bronzo ai campionati mondiali di Helsinki, quinto a Los Angeles. Quindi c'è 138 il 27enne Hagen Melzer della Germania orientale, da molto tempo già tra i protagonisti in questa specialità in campo europeo, quarto già ad Atene nell'82. 583 Henryk Jankowski, polacco, 25enne, con 8, 22, 33 di personale, uno dei peggiori in quanto a personali. 442 c'è appunto Panetta, Francesco Panetta, che non trovando spazio sulle distanze lunghe, sui 10.000 metri dove ha un personale di 27,51,05, è stato dirottato sui 3.000 circa. 898 Nikolai Matiushchenko, un giovane ventenne sovietico che è stato campione europeo juniores nell'83 e nell'85, un grosso talento a quanto sembra. 1035 Rainer Schwarz, tedesco occidentale, 12° ad Atene. 1009 Patrice Ilk, tedesco occidentale, vincitore ad Atene e vincitore ai campionati mondiali di Helsinki, ma qui in forma non proprio perfetta poiché a lungo è stato infortunato. 626 José Regallo, portoghese, che abbiamo visto anche nelle batterie dei 5000 che corre ogni giorno in pratica. 230 Pascal Debacker, francese, 8° a Los Angeles, 26enne con 8, 18 e 54 in questa stagione a Nizza. Vediamo la situazione con 5 giri ancora al termine, con Panetta che è sempre lì davanti a fare il ritmo molto veloce, a un ritmo sostenuto. È caduto intanto il sovietico che faceva la gara su di lui, cioè il giovane Matiushchenko, il ventenne Matiushchenko, questo ventenne 2 volte campione europeo juniores, che è andato a sbattere pesantemente contro un ostacolo e si è fatto anche male, pensiamo, poiché ora lo vediamo sofferente in mezzo al gruppo. Panetta intanto prosegue coraggiosamente, vedremo fin quando riuscirà a durare. Dietro c'è Jankowski, anzi c'è Maminski che si sta trascinando dietro Melzer e i britannici. Tanto Panetta, il quale Matiushchenko è andato a sbattere contro l'ostacolo. Francesco Panetta, 23enne di Siderno, sugli ostacoli a un personale di 8, 18 e 86 ottenuto a Cesenati con una serata che diede molti per un infortunio da queste gare che sta assistendo sbalordito a questa impresa. Spero che continui su questo passo. Ma ce la può fare, guarda, sicuramente. Per me a questo punto ce la può fare sicuramente, vince una medaglia. A 60 metri di vantaggio e insiste, sta succedendo l'incredibile, era il quarto uomo Panetta nei 10.000, è dovuto restare fuori per lasciare posto a Cova, a May e ad Antipo, e adesso a sorpresa dopo aver sofferto nelle eliminatorie dove è arrivato sesto è ripescato, sta facendo una gara incredibile. Dovrebbe spingere Dender. Come lo vedi adesso in condizione? Ma da quassù è difficile giudicare, comunque lo vedo molto bene. Conoscendola che è un tenace, un grintoso, sarà la pelle per mollare, ecco. Vediamo che si è fatto sotto adesso Eklomp, lo svedese, ha rilevato Maminski che non ce la faceva mentre continua a mantenere il suo vantaggio.
mantiene il suo vantaggio, anzi lo sta aumentando Francesco Panetta, sta succedendo qualcosa di incredibile. E i tempi quali possono essere a questo punto? Vediamo passaggio 5.30 2000. 5.30 vuol dire uno riscontro finale di quanto? Sì, da 8.15 all'incirca, se mantiene questa cadenza. Sotto il freddo si sta esaltando Francesco Panetta, diciamo qualcosa di lui, ha 23 anni, è di Siderno, è allenato da Rondelli, da Propatria, studente di Milano, la sua società, assegnato al Cesenatico insieme, trascinato da Lambrusini qui presente al 18 e 8, 18 e 89. e continua a mantenere il suo vantaggio e Bellissima gara di vediamo Panetta. venire fuori Ilk adesso dietro il gruppo, nessuno ha il coraggio di prendere iniziativa per inseguire Panetta. E siamo a 2 giri dalla fine. Quei giri sono 900 metri dalla fine e Panetta continua a mantenere 60 metri di vantaggio. Mi sembra strano che il gruppo non vada a prenderlo, che lo lasciano andare via così. E bisogna dire che il Lambrusini valuta per favore il passaggio dell'ostacolo per vedere le condizioni di Panetta. Ma appunto Panetta non è un tecnico, ma sul piano vale molto. Taglia molto il passo, fa passettini, è un po' stanco, si vede. Da 70 metri di vantaggio comunque ancora, no, forse 70, no 60, però lo vediamo molto bene in Sì, molto bene. attaccare dietro Ilk e Ekbom che non sono fra i migliori. Manca l'ultimo giro, 500 metri all'arrivo. 500 metri alla Dio, Panetta si gira. Deve stringere i denti a questo punto. Forza, forza Francesco. E bisogna dire che il Dai, pubblico di Francesco. Stoccarda, che all'inizio era ammutolito da questo suo attacco, adesso lo sta incitando a gran voce. Mantiene 40 metri di vantaggio. Deve riuscire a resistere. Francesco Panetta mentre Ilk sta tornando su con Ekbom. Tiene anche l'inglese Hackney in avanti. Panetta si Deve volge. stringere i denti a questo punto. Ai ai ai. Per me ce la può fare, medaglia d'oro. Non abbiamo È una parole. grande impresa. 40 metri ancora, Panetta. Strezzò gli ostacoli alla È fine. in crisi, no. Stacca Ilk. Ce la fa. Deve superare la riviera ancora. Ai ai ai. Il Ekbom. Panetta tieni. Sta tutto il vantaggio, Neckert in piedi. 15 metri di vantaggio, vediamo come passa. Si piomba. No. E la fa rimanere in medaglia. Grande Panetta riuscisse. Dai Panetta. Vieni superato una. Avanti. La medaglia. Cazzo ancora, forse ce la fa anche per la medaglia. È incredibile. Argento. Secondo